ancora tu. Le pettorali. Levi immediatamente dal mio letto! Eh? Esci immediatamente dal mio letto! Va bene. Ferma! Questa che sono? I miei vestiti? Questa, sì. Allora non ti muovere, Levi. Ma sei sicuro? Non ti piaccio? No! Ma come? Mi ha detto mamma che da giovane ti chiamavano il mandrillone di Frascati, che eri un infomane maschio! Ma non diciamo stronzate, tu per me non sei una donna, sei la figlia del mio migliore amico, buonanotte! Giorgio, sono io! Urk. Sì? Ti ho portato gli asciugamani. Ah, grazie. Senti, Stella mi ha detto che avete parlato parecchio sulla spiaggia. Che cosa ti ha raccontato? Ma non niente, sciocchezze d'adolescenti. No, è che io sono la madre e a me naturalmente non racconta mai nulla. E ti credo, una zoccola. Ma lo dico, a volte è meglio non sapere. È un'età senz'altro difficile, sono tanto strani. È molto, lo vedo, lo sento. Giorgio, sono veramente preoccupata. A chi lo dici? No, perché tu la vedi come una bella donna ormai. Ma rispetto alle ragazze della sua età, Stella è un po' timida. Chiusa. Ah, chiusa? Sai, è tanto indietro, soprattutto con i ragazzi. Ah, tu dici? È meno male che indietro. Insomma, sai cosa le manca a quella ragazza? No. Un po' di malizia. Ah, la malizia? Quando manca la malizia, so cazzi, Giorgio, tu che ormai sei in confidenza, perché non ci parli? Le potresti dare... No, io non le do niente, non le darò mai niente. Ma che fai? Qui è pieno di zanzare. Ma per forza, se non chiudi la finestra, ti mangeranno vivo. Mari, non mi dire che non hai fidanzato, perché qua non ci credo. Veramente, non ci sarebbe. Pensa che decide. Buongiorno. Hai dormito bene, eh? There's a place in the middle of nowhere with a big black horse and a cherry tree. Non ho più un po' agitato. Sarai gentile. Sì, gentile. I felt a little fear upon my back. I said don't look back, just keep on walking. Guardate chi ha trovato. Già, Charlie, vuoi vedere? Vediamo questo. Basta che non ti agiti, che stai fermando. Vediamo le foto, dai. Facciamo un gioco. Vediamo un po'. No, questa non lo so e non me la ricordo. Ma non la voglio guardare. Vediamo se me la ricordo. Non mi ricordo benissimo. Questo è un pezzo. Ma ci guarda che quel gioco. E invece questa? But I cut some cord questa and I shouldn't have done it and it won't forgive me after all these years. Sono qui, ciuccio, non l'hai avuto mai. Ha pregato un altro bambino. So I sent it to a place in the middle of nowhere with a big black horse and a cherry tree. La dice dal ginecologo dal pediatra. Aspetta, basta queste cose che now I won't come back cause I'm so happy now I got a whole world to see. Sapete fare il crop? Sì. E dai. And it said no, no. You're not the one for me. No, no. Sei la tua. No, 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 no. Ma you're not the one for me. Ma dietro te la tua base non te lo mettevi alla stessa cosa. Però pure tu dici. E che cosa le devo dire? Ora vai. No, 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 no. Ma per me il continua a essere. No, no. Papà, you're not the one for me. Geloso. No. Io non la posso guardare. Ciao. Basta, dammi tregua, Senti, ho pensato a quello che mi hai detto ieri su mio padre. Hai ragione. No, noi non siamo amanti e non lo saremo mai, capito? Mai. Ma perché? Perché? Dimmi almeno perché. Ma che cos'hai? È che il mandrillone è morto. Un giorno all'improvviso si è accasciato e non si è più rialzato. Ho provato di tutto. Analisi, medicina, psichiatri, stregoni, niente. Ci sarebbe il trapianto, ma sinceramente me la faccio sotto.
Quando sai che il donatore, sai che cazzo ti mettono. Capisci cosa vuol dire stare vicino a una bella ragazza come te e non poter dare? Che crudele destino. Adesso capisco. Povero Zietto. Mi dispiace di averti ferito. Com'è ingiusta la vita. Un uomo come te, bello, virile, che da un giorno all'altro non si eccita più. Ed io stupida, che continuavo e continuavo e continuavo. Stellina, ti prego, non continuare, che mi sto commuovendo ancora di più. Che guai. Io ti giuro sul mio cuore che d'oggi in poi io per te... Guarda che il concetto l'ho capito, non c'è bisogno di fiocchettare. Ah, ecco dove siete. Dai, alzati. Facciamoci il bagno. Impossibile. E perché? L'ho già fatto, poi mi sono mangiato una matriciana. A Miami? Sì, infatti era una merda. Dai, su, dai, forza, vieni con noi, su. No, forza. No. Andiamo a fare il bagnetto. Ma non voglio fare il bagnetto, mi dia una congestione. No, mi fai male, non voglio fare il bagno. Lasciatemi in pace qua. Quanto pesi, oh. Ti piace il fossato piccolo? Piaciuto. Piaciuto? Che cosa? Come che cosa? La mia performance. Ah, tu la chiami performance? Ho aspettato 10 anni per 10 secondi. Comprendo il tuo sarcasmo, non è stata una gran cosa. Ma mettiti nei miei panni. L'età, lo stress, il fuso orario, la lunghissima astinenza, l'ansia della prestazione. Sì, vabbè. Comunque posso far meglio. Se mi dai 3-4 ore per ricapitolare, per riordinare le idee, eh? Dai, fa niente, Giorgio. Nel tuo piccolo hai fatto il possibile. Altro che mandrillo. Bradipo, so. Dai, il bagno c'è, che arrivi tu. È trombata, non l'hai trombata. Ulula, non ulula. L'alza della prestazione, andiamo. Che diamine, che stiamo giocando? Andiamo. Su. Stella. Ciao, papà. Ma che ci fa qui, Stella? Che cosa ci fa qui, Stella? Stella. Io non vedo nessuna stella. Ma allora qui non c'è Kelly. Stellina, sei in bagno con mamma? No. Giorgio? Dimmi, Mario. Oh, che mica mi vorrei far credere che tu è Stella, eh? Mario. Perdonami. È stato un misunderstanding. Io pensavo che mi avessi dato il permesso. Il permesso? Ma il permesso di che? Da andare a letto con mia figlia? Siamo stati vittime entrambi di un terribile qui pro quo. Ma ti giuro che non è successo quasi niente. Ma come niente? È la prestazione maiuscola, duratura. Cazzate. È stato un attimo, un batter d'aria di farfalla. Giusto una puntina. Una puntina? Che puntina? Non se ne è nemmeno accorta. Diglielo pro tu, Stellina, diglielo a papi. In effetti... Lo vedi? Lo dice pure la bambina. Ma tu hai fatto questo a me? Al tuo migliore amico, eh? Guarda, papà, che è stata colpa mia. Hai molto giù dal balcone! No! Dal balcone no! Ti perdono! Come faccio? Dimmi con questo rimorso! No, guarda! Fa quello che ti pare! Ma dal balcone, no! Levati! Daniela, ti ho sempre amata! Cazzi, io dico io! Daniela! Che ci faccio qui? Tu hai il coraggio di farmi sentire una merda perché ho abusato di Stella. Basta, sei capito? Ho dovuto farmi questo. Però sei riconsolato subito, Vito. Che te stili, scusa, Giorgio. Tutti e più siamo qua, dai. Ma quale grazie? Tu hai a letto con mia moglie da 2 anni e io l'ho rotta che sono andata a letto con Stella.